sant'erasmo è una piccola zona di palermo stretta fra il centro storico la marina e sette cannoni un luogo quasi dimenticato per tantissimo tempo ma che ora sta attraversando un periodo di trasformazione grazie a un nuovo molo turistico e ai tanti cantieri intorno eppure fra palazzoni in costruzione e ristoranti in riva al mare ci sono dei pescatori che ancora escono in barca e calano le proprie reti come se il tempo si fosse fermato pescatori che danno del tuo al mare e che si ritrovano sempre fra le quattro mura di casa caldaia proprio a casa caldaia ho avuto l'immenso piacere di fare quattro chiacchiere con antonio storico pescatore e sicuramente l'anima del gruppo e allora buongiorno parliamo col signor chiede l'uomo uno il nome va bene antoni signor antonio che in questo momento sta facendo la sta riparando ma questa è proprio nuova mi racconta un po' la sua storia la sua storia la sua storia da quando io a 14 anni a 14 anni c'era capitano di piccola pesca capo banca andava a uscire a capo banca e c'era piccola pescatori e io avevo una con piccola pescatori e pescatori un baccamento pescatori con la mille petto di una peccazione era un discramento che faceva baccamento a pelle e scatacavano la cava a questa dentro semmo un arroz e cacciavano fatto 50 anni c'era piccola pescatori cooperativa di pescatori buona copertica pescatori la cava a ciccia casa caldata qua c'era un buon reggine d'antichie di cotone e quando le rasc�� pescatori come lo aveva pensato e compato è capito allora un tegnio ne ha faccio come una volta che erano inquinendo per pescatori lo farebbe una cosa e io capo banca sanzia quando gli vedi 2 anni e vedi qualcosa Ma c'era la spiaggia, la chiamavano Piazza Donnarazza, ci scendevano i vecchi rossi di turni qua sotto, era la spiaggia così, ci scendevano i turni e si chiama Piazza Donnarazza e c'era la spiaggia, c'era la spiaggia, c'era la spiaggia, c'era la spiaggia, c'era la spiaggia Una volta c'era un castello, una fabbrica inglese, di ghiaccio, e lì c'era un pezzettino che c'era una fabbrica di ghiaccio inglese, dopo guerra Piazza Donnarazza E' un po' di ricciola che si va niente, non sapeva niente. Noi non sapeva niente, ma non sapeva niente, non sapeva niente. Questa ricciola è presa quando? No, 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 no. No, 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 no.